Daydream, anticipazione episodio 73. Jeanne aggredisce Fabri e finisce nei guai. In questa puntata, in agenzia, durante la riunione del gruppo creativo e dopo aver ascoltato l'idea di JJ per la nuova campagna pubblicitaria, Jeanne chiede se ci siano altre idee e anche Deren chiede a Sanem in modo provocatorio quali siano le sue proposte brillanti visto che è la copyright dell'agenzia. Guardando una rivista con un abito da sposa, Sanem espone le sue idee e Jeanne afferma che si tratta di un progetto fantastico. Osman telefona a Leila al lavoro e le dice che la chiamerà quando avrà finito perché ha una sorpresa per lei e Mirre sente la conversazione ed è geloso, così le ricorda che c'è tanto da fare. Jeanne si avvicina a Sanem che è alla postazione del tè. Lei si è tolta gli anelli e si sta spalmando la crema alle mani. Lui vuole prenderne la misura, ma l'anello che si infila nel dito mignolo rimane incastrato. Cerca di toglierlo senza farsi accorgere da Sanem che parla con lui, ma non ci riesce. Poi le dice che deve andare alla cena di lavoro con Zeida. Sanem è gelosa, ma JJ le ricorda che Jeanne presto la sposerà. Ma poco dopo arriva Jeanne e con la scusa che Sanem ha trovato lo slogan per questa campagna la invita ad andare alla cena di lavoro con lui. Leila esce dall'agenzia ed Emirre le sta dietro, ma Osman la viene a prendere con la sua auto nuova. Osman ribadisce a Leila il suo amore, ma lei gli dice che da parte sua le cose non sono cambiate. Lui vuole una possibilità. Vuole che lei provi a guardarlo con occhi diversi, ma non pretende subito una risposta. Mentre Zeida e gli altri stanno aspettando al tavolo, Jeanne arriva mano nella mano con Sanem e naturalmente Zeida non è felice. Jeanne presenta Sanem come sua fidanzata e come copyright dell'agenzia. Intanto ad un altro tavolo arriva Fabri. Aisun intanto incontra Nihat e gli dice che hanno sentito del matrimonio di Jeanne e Sanem e pertanto sono venuti a fargli i complimenti. Nihat, che all'oscuro di tutto, va dalla moglie e chiede spiegazioni perché tutti ne erano a corrente tranne lui. La moglie gli dice che voleva parlargliene la sera stessa. Mekibe allora chiama la figlia, disperata per quanto accaduto con Nihat, che se n'è andato via di casa. Sanem è costretta a ritornare a casa. Anche Jeanne torna a casa e, preso dai suoi pensieri, gira e rigira tra le mani una scatolina, presumibilmente contenente l'anello per Sanem. A casa di Din, intanto, Mekibe è disperata e si fa consolare dalle figlie, mentre Nihat si prepara a dormire in negozio e non risponde alle chiamate che gli vengono fatte. Al mattino, Sanem va in negozio a portare le scarpe a suo padre. Nihat è molto arrabbiato e Sanem è altrettanto dispiaciuta. Lei gli dice che le dispiace di aver rovinato i suoi sogni. Lui non deve essere arrabbiato con la mamma, la colpa è solo sua. Mekibe la stava solo proteggendo, ma Nihat rimane in silenzio. Intanto Jeanne ha un incontro con Fabri e gli propone una cifra per l'acquisto delle sue quote, ma Fabri vuole solo il profumo di Sanem. Jeanne gli dice che è la sua fidanzata, la donna che sposerà, e che non gli darà mai il suo profumo. Ma quando Fabri si atteggia sfidandolo, Jeanne perde il controllo e gli sferra un pugno, e Fabri gli dice chiaramente che pagherà per questo. In agenzia, Jeanne racconta la conversazione avuta con Fabri. Sanem vorrebbe cedere il suo profumo all'uomo per risolvere la situazione, ma Jeanne assolutamente non vuole. Mentre parlano si presenta la polizia, dichiarando che c'è una denuncia nei riguardi del signor Jeanne e pertanto lui li deve seguire. Adesso non ci resta che guardare l'episodio. Io vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!